Un'esplosione di ritmo e divertimento per la gioia di tutti i bambini. Anche a Caltanissetta arriva Lucilla, la fatina del sole, che con le sue canzoni ha conquistato il pubblico dei più piccoli e il cuore di tantissime famiglie italiane. La cantante di Baby Dance, con quasi 300 milioni di visualizzazioni su YouTube e centinaia di migliaia di follower sparsi su più diffusi social media, è un'autentica star del web. Fra brani inediti e sempre stimolanti e intramondabili cover che hanno accompagnato l'infanzia di molteplici generazioni, Lucilla negli ultimi anni ha riembito di allegria le giornate di tantissime famiglie, incollate di fronte al piccolo schermo per cantare e ballare insieme ai propri figli.